Cosenza è stata, è e sarà sempre tutta la mia vita. Qui ho scritto la mia storia da calciatore, qui ho conosciuto mia moglie, qui sono nati i miei figli. Spero che un giorno qualcuno riesca a battere i miei record, perché vorrebbe dire che il Cosenza è tornato ad altissimi livelli. Questo lo disse Luigi Marulla, che è stato ed è ancora il più grande calciatore nella storia del Cosenza. E quando l'Italia venne a conoscenza della morte di Luigi Marulla nel 2015, io vi ho portato qui qualcosa dallo screen, poi ve lo faccio vedere. Il 19 luglio del 2015, a causa di un infarto, i grandi appassionati della Serie B degli anni 80 e degli anni 90 ci sono rimasti tanto male, perché Marulla era un simbolo del calcio che è stato, del calcio che forse oggi non c'è più. Era un centravanti di quelli che anche a 25 anni sembrava che ne avesse 40. Era un attaccante di quel calcio ruspante, vero, attaccatissimo alle squadre in cui ha giocato. È vero, non ha avuto una carriera in Serie A, è vero, il suo nome è stato legato soprattutto al Cosenza, che è stata una buona squadra negli anni 90 in Serie B, una presenza fissa, ma è uno di quegli attaccanti che ha fatto la storia non solo della Serie B, ma forse del calcio italiano. Io ricordo Marulla, Cosenza, Paci, Lucchese, ed era veramente come una parola unica. Erano i simboli di due squadre tutto sommato buone della Serie B. Marulla ha legato al Cosenza davvero quasi tutta la sua carriera. Ci ha giocato in due spezzoni diversi all'inizio degli anni 80, dall'82 all'85 e poi dall'89 al 97, ed è questo il periodo di maggior impatto del centravanti calabrese con la città e con la squadra cosentina. Questo perché Marulla è un bomber, è un attaccante vecchio stampo, ma è anche molto bravo a dialogare con i compagni. Questo lo testimonia la stagione 94-95, in cui Marulla si sacrifica per un altro centravanti in ascesa, che è Marco Negri, che farà 19 reti, e Marulla si accontenterà di segnarne soltanto 4. Ma ci saranno anche altre stagioni in cui Marulla segnerà tanto. La sua storia si consolida con il Cosenza nella stagione 90-91, è una stagione molto travagliata per il Cosenza, la seconda consecutiva in Serie B, la terza consecutiva in Serie B. Fa fatica a salvarsi il Cosenza e la parte bassa della classifica cambia di giornata in giornata. C'è ancora la classifica avulsa e si pensa che la classifica avulsa farà davvero la differenza. A fine campionato arrivano tantissime squadre a pari punti, chi retrocede per la classifica avulsa, chi si salva, e poi ci sono due squadre, Cosenza e Salernitana, che arrivano a giocarsi lo spareggio. Lo spareggio si gioca a Pescara il 26 giugno del 1991, caldo, umidità e tanta paura, perché perdere vuol dire retrocedere, non c'è più appello. La partita non è bella, ci sono più calci che calcio. Quando il pallone arriva in difesa, i difensori lo sbattono via il più veloce possibile per evitare di prendere gol, e la partita va ai tempi supplementari. Viene irradiata in televisione, all'epoca non c'erano i diritti televisivi, per cui tutte le partite che si giocavano singolarmente, sia in Serie A che in Serie B, venivano mandate in diretta dalla Rai, venivano trasmesse in diretta dalla Rai, e non essendoci mondiali ed europei, fece gli straordinari anche Bruno Pizzul, che era il grande telecronista della nazionale, delle grandi partite, delle grandi finali, delle partite importanti di Coppa, e commenta questo Cosenza Salernitana che viene decisa proprio da Marulla, che nei tempi supplementari, approfittando dell'unica distrazione difensiva di una delle due squadre, viene lanciato in profondità, entra in area
e inchioda il pallone sotto la traversa. Se voi trovate il video in rete, c'è il video del gol di Marulla, c'è l'esplosione dei tifosi del Cosenza, che è qualcosa di straordinario, è quel silenzio un attimo prima che il pallone entri e l'esplosione di gioia perché quel gol vale la salvezza. E lì inizia la storia del Cosenza in Serie B, perché il Cosenza poi inizia a consolidarsi nella serie cadetta e la stagione successiva, nel 91-92, arriva a sfiorare la Serie A. Adesso vi faccio vedere il tabellino, purtroppo non ci sono le foto, ma vi ho detto ve lo potete reperire facilmente. Il tabellino di Cosenza Salernitana 1-0. Eccolo qui, il Cosenza resta in B, lo potete vedere, un piccolo tabellino. Viene confermato Edi Reia al timone del Cosenza, il Cosenza arriva quinto nel campionato 91-92 e perde la partita decisiva a Lecce, il Lecce che è invischiato peraltro nella lotta per non retrocedere nonostante a inizio campionato fosse una delle grandi favorite. Il Cosenza perde a Lecce e anni dopo lo stesso Marulla dirà: arrivammo alla partita di Lecce con troppa tensione, i tifosi del Cosenza arrivano forse in 10.000, forse anche di più a Lecce e è troppo teso. Il Cosenza gioca forse la più brutta partita del suo campionato e perde la possibilità del suo primo storico approdo in Serie A. Però la storia tra Marulla e il Cosenza continua ad andare avanti, Marulla continua a fare gol, ne farà tanti, il Cosenza si salva nel 94-95 proprio grazie ai suoi gol, fa un buon campionato nel 95-96, poi nel 96-97, e qui vi ho portato l'album originale del 96-97, l'ultima figurina di Luigi Marulla con la maglia del Cosenza, io spero che si veda perché è piccolo, eccolo qui. Perché è l'ultima foto? Perché il campionato del Cosenza 96-97 è un campionato molto tribolato, ricorda quello del 90-91, il Cosenza rischia seriamente la retrocessione in Serie B. Nel finale, proprio alla penultima giornata, c'è Padova-Cosenza, l'ultima giornata c'è Padova-Cosenza. Il Cosenza deve vincere per sperare di salvarsi. Al 90° segna Marulla e sembra una riedizione del gol spareggio contro la Salernitana, perché sembra il gol salvezza, corre, tutto il Cosenza gli corre dietro sotto i tifosi rossoblù. Al 91° il Padova con un beffardo gol di Lantignotti pareggia, finisce 1-1, il Cosenza retrocede in Serie B, era ininterrottamente in Serie A da oltre 10 anni, retrocede in Serie B e c'è l'ultima immagine di Marulla con la maglia del Cosenza, rilascia una breve intervista a bordo campo, dice che è stato un campionato sfortunato e che quella partita è un po' l'emblema di tutta la stagione. È quasi in lacrime e la telecamera lo segue sotto il tunnel dello spogliatoio e lui piano piano si abbassa dalla figura intera, iniziano a vedersi solo le gambe e poi le scarpe ed è un po' come la fine di un film, come i titoli di coda di un film, perché Marulla lascia il Cosenza dopo 330 presenze e 91 gol, è a oggi ancora il miglior marcatore nella storia del Cosenza, chiude la sua carriera giocando in Serie C, in C2 nel Castrovillari, sempre in Calabria, stagione 97-98 in cui fa 13 gol e 98-99 in cui ne fa 10, chiude la sua carriera per un breve periodo, è anche allenatore del Cosenza negli anni dopo, il Cosenza ha tante vicissitudini, tante peripezie sportive, è costretto a ripartire dai dilettanti dopo un fallimento. Non è il Cosenza di oggi che è tornato in Serie B e che ricorda tanto quel Cosenza combattivo dell'epoca. E poi, come abbiamo detto, nel 2015 arriva l'improvvisa, inattesa e triste notizia della scomparsa
di Luigi Marulla, che continua a vivere negli occhi e nell'anima, nel cuore dei tifosi cosentini. È stato intitolato a lui lo stadio San Vito di Cosenza, ma soprattutto il Cosenza battagliero, che anche oggi è in Serie B, ha il nome Marulla in società perché suo figlio Kevin Marulla è dirigente della società cosentina, ed è un passaggio di testimone molto romantico, ma probabilmente non casuale, perché quella combattività e quell'anima del papà vive oggi nelle capacità del figlio, che non è un calciatore del Cosenza, ma che probabilmente sa scegliere calciatori, allenatori e struttura di un Cosenza che, come quello degli anni 90, vive e resiste in Serie B. È una storia bella questa, anche se con un epilogo e un finale triste e inatteso. Però questo a Cosenza lo sanno bene. Iscrivetevi al canale, lasciate un commento, un like, continuate a seguirci perché noi continueremo con le nostre storie, continueremo a farvi compagnia ogni giorno. Seguiteci sui social, Il Popolo del Calcio anni 90, Facebook e Instagram, Il Popolo del Calcio, il nostro blog. Anche il Cosenza presenterà le maglie e noi sul blog andremo immediatamente a commentarle. Ciao a tutti.